I tifosi adesso interessa il mercato, insomma ci sono alcune operazioni che dovete praticamente solo ratificare probabilmente Soe e Da Silva, si ripartirà con tanti giovani, è arrivato anche l'ex portiere del Savono insomma giovani però di prospettiva e di valore. Noi abbiamo bisogno, siamo convinti di dover fare un cambio generazionale cioè il Pescara ha bisogno, a parer nostro, poi chissà se indovineremo o no però di rincominciare da un po' di facce giovani, di ragazzi che in questo momento alcuni non saranno di proprietà nostra per cui magari li valorizzeremo per altri e poi nello stesso tempo incominciare a girare il più possibile in questa annata per cercare di prendere dei ragazzi invece che possono diventare nostri, arrivare prima degli altri per poterli farli diventare di proprietà del Pescara. Quindi è chiaro che avremo una rosa, diciamo composta da qualche giocatore di esperienza, chiamiamola così e avremo tantissimi ragazzi del 92, 93, 94, 95 e probabilmente oltre a Serasi anche qualcun altro del 96. Mascara, Cutolo, Sforzini rappresentano oggi un problema per il Pescara? No, noi sono giocatori sotto contratto, li faremo vedere all'allenatore dopo un determinato numero di giorni e il tecnico e la società decideranno e i giocatori stessi decideranno quale possa essere la loro giusta collocazione che può essere qui come può essere altrove. Penso che il campo come sempre nel calcio dà le risposte, quindi vedremo quale sarà la loro condizione, la loro voglia di sacrificarsi. L'idea nostra soprattutto dopo l'annata dell'anno scorso è quella di avere una squadra che corra, che combatta, che corra, che dia dei problemi anche agli avversari dal punto di vista della preparazione fisica e della grande voglia di lottare. Insomma, purtroppo veniamo da un anno e mezzo in cui di soddisfazioni il pubblico non ne ha avute, ma diciamo che anche chi sta dentro dei problemi di soddisfazioni dalla squadra purtroppo non ne ha avute. Quindi speriamo di riuscire a divertirci e che la squadra possa far divertire anche il pubblico.